paesaggi di questa terra, la Marca trevigiana, hanno in grande parte ispirato l'opera di uno dei maggiori esponenti della moderna narrativa italiana, Giovanni Comisso. Egli, nella sua avida curiosità vitale, si è spinto sulle strade di tutto il mondo, ma nelle sue opere si avverte sempre un'affettuosa aderenza ai motivi fondamentali dei luoghi che lo videro nascere e che gli rivelarono la vocazione di scrittore. Nelle sue esplorazioni di questa terra che si dilata ubertosa attorno a Treviso, egli scoperse la grazia delle ville che si adagiano sui colli estrosi, la variata bellezza dei paesaggi, ma soprattutto giunse a penetrare nell'animo della gente. Gli uomini della Marca, nella loro vita, rispecchiano la pacatezza del cielo che si inarca tra la pianura e le montagne, e l'antica saldezza dei loro borghi in una corrispondenza intima e assidua. Nelle opere di Giovanni Comisso ricorre spesso il motivo della terra, dei campi e dei contadini nei loro lavori quotidiani. Così egli tratta questo tema a lui tanto caro. La terra è in vero come un essere umano. Ha una vita germinativa, regolata da un calore sommerso, in rispondente amore con quello irruente e alterno del sole. Cresce questo calore sommerso, tumultua, si affievolisce, si fa profondo, inavvertito sotto il gelo, e poi riprende a salire, fino ad affiorare nelle vampanti giornate, quando trema l'aria rasente ai solchi. Il contadino ama questa terra alla quale è legato per tutta la vita, e non si annoia al ripetersi sempre uguale delle stagioni e delle opere. Si sente nato da essa e a essa destinato. Vi è il cielo, vi è la terra, ed esiste la sua fatica di pronubo per fare scaturire biade e frutta. Il contadino è un isolano tra un mare di verde, la sua casa lontana dalla città, il suo lavoro che sempre si svolge assieme alle stesse persone della famiglia, lo rendono un solitario, stupefatto a ogni novità. Solitario sulla terra che muta lenta il suo verde, si riduce a parlare con se stesso e a volte a tacere, in uno stato che è sonno e non è sonno, assorto nel lavoro divenuto pura fatica. Altro motivo prediletto nella narrativa di Comisso è il Piave. La terra trevigiana riceve il suo marchio da questo fiume che la dipartisce e la feconda quasi come una grande vena. Quando il Piave esce dalla stretta di Quero e si distende in vaste ghiaie fino al Montello, non è più un torrente, ma una landa mirabile tra le alte sponde lontane a cui arriva solo nei rari giorni di piena tumultuosa e sonora. Oltre le sponde, le colline si susseguono, boscose e biancheggianti di ville. La stretta di Quero è come uno scenario col fondale di irte creste rocciose e con le quinte laterali tra le quali nel variare delle ore passano le raggiere del sole giù nelle valli. La landa del Piave ha una sua vita estiva che solo si scopre persistendo dall'alba al tramonto. Crescono tra le isole ghiaiose i cespugli di salice che ondeggiano cinerei al vento, e in queste isole degli uomini sbucciano i virgulti da tramutare in cesti. Altri uomini lenti cercano tra le distese di sassi verdastri, rossastri, ferrosi e marmorei quelli bianchi di calce da portare alle fornaci. Si ode nel silenzio il tocco del sasso scelto e gettato sul mucchio che poi il carro passa a raccogliere, indicando prossimo il tramonto.
Ma i più dolci legami e stretti sentimenti dello scrittore fioriscono dalle strutture della natia Treviso, una città che corrisponde sempre compiacente e cordiale ai desideri, alle ispirazioni, alle pause e alle cadenze di un vivere libero, dignitoso e civile. Quando lo scrittore parla della sua città, si avverte nelle frasi il trepido abbandono dell'innamorato che parla della sua donna. Questa città stupisce per la dolcissima bellezza delle giovinette. È una bellezza che fa pensare a quella dei fiori e di certa frutta, come le pesche o le albicocche, che purtroppo non è duratura se non nell'essere tramandata come la specie da un'estate all'altra per secoli e secoli. È una città umana e completa, fatta su conoscenza delle necessità e dei desideri dei viventi. Per rara fortuna Treviso, pure con le distruzioni di guerra, pure con la furia tramutatrice del tempo e dei nuovi costruttori, conserva ancora una buona parte del suo antico aspetto, nascosto come la fede cristiana nelle catacombe. Sta esso nascosto in quei tiepidi e armoniosi ipogei che sono le osterie trevigiane, sopravvissute nei secoli. Vi si può bere il vino dei colli, ottimo e genuino, mangiare come in famiglia il baccalà o la zuppa di trippe, serviti a tavola da una ragazza rossa alle guance come un papavero e sfolgorante nello sguardo, mentre il padrone accoglie ossequiosamente e disposto sempre a una conversazione adeguata alla personalità dell'ospite. Oggi queste osterie sono solo frequentate da vecchi amici che si raccolgono per fare la partita a carte e giocarsi un bicchiere di vino o a chiacchierare di mondi irreali per dimenticare i tristi pensieri. Altra parte dell'antico aspetto di Treviso sta celato e indistruttibile nei numerosi corsi d'acqua che cingono e attraversano la città, dando meraviglia a tutti i visitatori fino dai secoli lontani. Anche Dante, quando venne esule, ospite di Gherardo da Camino, se ne dovette meravigliare se nella Divina Commedia non cita Treviso col suo nome, ma come punto di affluenza del Cagnan nel Sile. Treviso non è una città di pietre squadrate, monotona e fredda, ma intrecciata alla mobile e cangiante filigrana d'acque. Tutte queste acque sono talvolta placide nel loro corso, talvolta impetuose senza mai sollevare minaccia, e gli abitanti vi si specchiano conformi. Bonari, allegri, si fanno calorosi nel pretendere o nella difesa, ma non arrivano che raramente alla violenza, preferendo sempre un accomodamento cordiale, espresso nella frase abituale «mi no vada a combattere». Questa frase, come un emblema, riassume la città e i suoi abitanti. Esempio a un mondo tumultuoso e aggressivo che non sa più sorridere ai propri difetti e tollerare quelli degli altri.